Forse hai un po' paura Paura perché d'improvviso sembra tutto così Vuoto La morte non è triste La cosa triste è che più delle persone non vive affatto Tutto ha uno scopo ed è compito tuo trovarlo Non può vivere una vita intera senza mai essere svegli La mente è solo un organo di riflesso, reagisce ad ogni cosa Ti riempie la testa con milioni di pensieri ogni giorno Le persone non sono i loro pensieri, credono di esserlo Questo gli porta ogni sorta di felicità Quelli più difficili da amare sono quelli che hanno più bisogno di amore E sapere non equivale a saggezza E saggezza è agire La gente teme quello che ha dentro Ma è l'unico posto in cui troverà tutto quello che serve Dimmi che vuoi essere qualcuno Che usa tutta la sua mente, il suo corpo In modi che gran parte della gente non oserebbe mai fare Essere un vero guerriero Questo momento Qui Ora Ti stupirai di quello che puoi fare E di quanto bene puoi farlo Sviluppare la saggezza Di applicare la leva giusta nel posto giusto Al momento giusto Quello che conta è essere cosciente delle tue scelte E responsabile delle tue azioni Qui Ora Tutti dicono cosa fare e cosa è bene per te Non vogliono che trovi le tue risposte Vogliono che tu creda alle loro La gente teme quello che ha dentro Ma è l'unico posto in cui troverà tutto quello che serve Quando sei un guerriero impari a meditare in ogni gesto Liberandoti dai vicoli Ti stupirai di quello che puoi fare Voglio che tu smetta di raccogliere informazioni dall'esterno e che inizi a trovarle dentro E di quanto bene puoi farlo Serve tutta una vita libera Non succede mai niente nel mondo Non esistono dei momenti banali Questo momento Il viaggio ti rende felice Qui Non la destrazione Ora Quando hai paura Fusa la spada Taglia la mente a pezzi Trafiggi tutti i rimpianti alle paure Il resto vive nel passato o nel futuro Un guerriero non denuncia mai a quello che ama Egli trova l'amore in quello che fa Guerriero non significa perfezione Né vittoria Né invulnerabilità Significa assoluta vulnerabilità Da questo il vero coraggio La vita è scegliere So che facciamo in vita Riecheggia nell'eternità Vuoi scegliere di essere una vittima O qualunque altra cosa vuoi Il guerriero agisce Lo stonto reagisce Se non ci dovesse riuscire È il futuro Buttalo via Da dove iniziano? Non c'è un inizio È una fine Solo il fare Dove sei? Qui Che ora è? Adesso Che cosa sei? Questo momento